guarda Pimpi, c'è qualcosa su quell'albero laggiù è un animale feroce si, è un giagularo cosa fanno i giagulari? beh, i giagulari fanno sempre e quando guardi in su, ti cadono addosso io guardo in giu ehi tigro, sono Poo e Pimpi Pimpi beh, sono solo tigro e ro, vieni